Cucu ducucucu A рублей B come Barba scura Che come Caghi solo una volta alla settimana che come Dougongo minorenne ve come Evoluzione! Darwin, dove sei ? io mi fidavo di te fa come Figureme figureme Come Ma papapà G come Guardatelo negli occhi Cosa starà tramando H come Ehm I come I panda meritano l'estinzione L come L'elicoprione M è Male N è Non contano le dimensioni Conta quanto siete voraci O come Rorsetto d'acqua P come Panda ma che cazzo Q come Quando al divino Marione fu affidato il compito di distribuire gli animali sulla terra Lui ne fu tutto felice E si mise subito al lavoro Re come Riasso un tazzo brutto brutto S come Scienza brutta T come Asso uno di noi U come Uniporno V come VIRUS Z come Zanzara Ecco l'alfabeto Ora tocca a te EX